Si ritorna in campo anche per il girone C del campionato regionale Under 17. Un cordiale saluto amici sportivi e ben trovati con le telecamere della Wii Sport che si trovavano al seminario di Catania per seguire la sfida valevole per la 14ª giornata di questo campionato. La Meridiana contro Villafranca Messana. I padroni di casa con 26 punti in classifica vengono dalla netta vittoria per 4-0 rimediata nell'ultimo turno contro la formazione del Gescal, 4-0 che ha ottenuto anche la formazione della Villafranca Messana di Mister Foti sul campo della Tirrenia. I padroni di casa sono al terzo posto in classifica ad inseguire sulle formazioni del Camaro e del Città di Messina. Abbiamo visto grazie alle immagini curate dal nostro Daniele Rando le fasi di riscaldamento prima dell'inizio delle ostilità. Sarà la formazione di casa a battere il primo possesso di questa sfida in completino total white la Meridiana, classico completino rosso-bianco per la Villafranca Messana. Sono proprio i padroni di casa ad avere la prima occasione utile di questa sfida dopo un parapiglia in aria e Castorina ad avere sul sinistro l'occasione per trovare il gol dell'1-0. Sfortunato il numero 9 che viene deviato da un difensore della Villafranca Messana che nel frattempo dall'altro lato prova a rispondersi affidandosi al solito Ciccio Bardetta che scivola però al momento del tiro. La sua conclusione finisce di molto al lato della porta protetta da Basilotta. Siamo già dall'altro lato, anche in questo caso è il numero 9 che prova a rendersi pericoloso, questa volta per la formazione della Meridiana. E Castorina che ci ha provato con il suo tentativo che però si è spento al lato. Lo stesso numero 9 poco dopo proverà a trovare l'Eurogol di giornata coordinandosi in questa splendida sforbiciata volante che per sua sfortuna però finisce ampiamente al lato della porta protetta da Ciraulo. È una bella sfida, tante azioni da un lato e dall'altro. Siamo già dall'altro lato con la Villafranca Messana che prova a sfruttare questo calcio di punizione con Barbaro che si era ritrovato lì il pallone ma ha spedito alle stelle. Ancora Villafranca Messana che conquista un calcio di punizione con il pallone che verrà scodellato in mezzo sul secondo palo dove c'è Cucinotta tutto solo, ha tutto il tempo per stoppare e calciare il numero 5 della formazione ospite che però non riesce a centrare lo specchio della porta mandando alto nel miglior momento della Villafranca Messana. Arriva però come una doccia fredda il gol dell'1-0 della Meridiana. A firmarlo è Camarà, bravissimo a incunearsi in area di rigore, superare un avversario e col piattone battere Ciraulo per il gol che vale il vantaggio della formazione di casa, che arriva grazie alla firma di Camarà che possiamo riapprezzare a rallenti. Glaciale davanti a Ciraulo che nulla può sul sinistro del numero 7 che poco dopo avrà l'occasione anche per siglare il gol della doppietta personale. Questa volta da due passi però sciupa tutto l'attaccante della formazione della Meridiana che non riesce così a chiudere la gara già in questa prima frazione di gioco. E allora la Villafranca Messana ci riprova dall'altro lato, prima con Spanò che però il suo tentativo risulta debole e facile preda di Basilotta. Poi con questo calcio di punizione che sarà affidato a Cucinotta dal limite dell'area diventa quasi un assist per un compagno. Una deviazione per poco non ingannava l'estremo difensore della formazione di casa che è stato bravissimo, però Spanò sul finire del primo tempo decide di andare così in slalom come Alberto Tomba, viene atterrato in area di rigore. Per il direttore di gara non c'è dubbio, è calcio di rigore per la Villafranca Messana che dunque allo scadere del primo tempo ha l'occasione per riequilibrare il risultato. Sul dischetto, neanche a dirlo, ci va Ciccio, il pocio Bardetta che spiazza completamente Basilotta e trova così sul finale di primo tempo il gol che riequilibra la situazione. È cambiato nuovamente il parziale al Seminara, è 1-1 tra Meridiana e Villafranca Messana. Il gol della formazione ospite coincide con il duplice fischio del direttore di gara che manda così le squadre a riposo. Dopo un emozionantissimo primo tempo si ritorna in campo con un cambio tra le file della Villafranca Messana. Uscirà infatti Barbaro per far spazio a Candela. È la stessa Villafranca Messana che ha la prima occasione di questo secondo tempo, ancora una volta con Bardetta che prova col destro a trovare la doppietta personale. Il suo tentativo però finisce alto, prova a rispondere dall'altro lato Castorina che prova con il cucchiaio ad anticipare l'estremo difensore. Altro cambio per la Villafranca Messana, uscirà Bonfiglio ed entrerà Gugliandolo quando dall'altro lato sugli sviluppi di questo calcio di punizione il direttore di gara ravvisa qualche spintone di troppo e comanda calcio di rigore in favore della Meridiana, probabilmente per questo atterramento su Camarà che a nostro giudizio è un po' esagerato dal dischetto. Si presenta comunque Rifici che non sbaglia e trova il gol che vale il 2-1. Nuovamente in vantaggio la formazione della Meridiana grazie al calcio di rigore realizzato da Rifici che riesce così a riportare in avanti i suoi. Avrebbe l'occasione per chiuderla definitivamente la formazione di casa grazie a questo calcio di punizione di Castorina che fortunatamente per Ciraulo si va a stampare clamorosamente sulla traversa. La Villafranca Messana allora che deve nuovamente inseguire, ci riprova dall'altro lato ancora con un calcio di punizione col pallone indirizzato verso Isgro che ci arriva di testa ma non riesce a dare la giusta forza al pallone. Sul finale di gara avrà un'occasione per chiuderla definitivamente ancora la Meridiana con Costanzo che dal limite dell'area prova a calciare col destro.
saranno i padroni di casa a chiudere in avanti questa gara e ad avere ancora una volta l'occasione per trovare il 3-1. Fa buona guardia però Ciraulo, non succederà più nulla nonostante la disperata ricerca del gol del pari della Villafranca Messana. Il direttore di gara fischia 3 volte e pone fine alle ostilità. La Meridiana continua nel suo cammino vincente, finisce 2-1 al Seminara. E allora dalle nostre telecamere anche per questa settimana è tutto, un saluto e alla prossima, continuate a seguirci.